Oroscopo di martedì 25 agosto. Ariete, una relazione in fase di decollo potrebbe incontrare oggi degli ostacoli indipendenti dalla vostra volontà, ma in ogni caso la sincerità, ricordate, è d'obbligo. Toro, fareste meglio a mollare gli ormeggi in amore, come suggeriscono gli amici, invece di pretendere certezze che il partner per adesso non può proprio darvi. Gemelli, viaggiate su una corsia preferenziale, ma occhio ai cali di attenzione. Tenete viva la fiamma con piccoli gesti per esprimere il vostro amore. Cancro, se la coppia perde qualche colpo, abbiate un po' di pazienza. Può trattarsi di una crisi passeggera dovuta a un desiderio di cambiamento ancora non meglio definito. Leone, è evidente che nella coppia le cose non girano al meglio, ma forse oggi di umore ombroso tendete a vedere i problemi più grandi di quello che sono, quindi un po' di pazienza. Vergine, con tutta probabilità di malintesi da chiarire, di faccende da sistemare ce ne sono in quantità. Prendete la palla al balzo e parlatene con il vostro partner. Bilancia, una relazione si sta trasformando da gioco, attenzione, a qualcosa di più serio. Nessuno vuole mettervi in gabbia, ma voi già state escogitando dei piani di fuga. Amici dello Scorpione, non è il caso di intestardirsi sulla storia che evidentemente non funziona troppo, quindi lasciate andare chi vi sfugge o chi non è troppo chiaro con voi. Sagittario, non lasciatevi condizionare da quella che si chiama prima impressione che, complice la fantasia, potrebbe portarvi fuori strada. Date modo alle persone quindi di mostrarsi per quello che sono. Capricorno, la dolcezza del vostro partner vi tenta e vi lusinga come nient'altro a questo mondo. La compagnia degli amici sicuramente quindi per oggi può attendere. Acquario, tira un po' aria di crisi in coppia, non date spazio ai dubbi, ai sospetti, a certe strane inquietudini e ancoratevi strettamente a quella che è la realtà. Pesci, è una giornata da trascorrere, amici dei pesci, con gli amici o con la persona del cuore. Meglio se in un luogo a contatto con l'acqua, quindi il mare, il lago, il fiume, magari anche la piscina.